Magnifica solitudine Il silenzio avvolge ogni cosa Tutto tace nell'immensità opalescente Magnifica solitudine Incanta il dolce sciabordio Delle onde verso l'orizzonte Tra il dolce fruscio del vento Aria salmastra invade le narici E rinfranca lo spirito Il cuore riprende il suo ritmo Al verso stridulo del gabbiano E che giante nell'aria In lontananza gli ultimi bagliori del giorno Placano la mente e mitigano le ansie All'alba del nuovo giorno Germoglia novella speranza Di vita Magnifica solitudine Mia fonte di energia vitale E così sia anche per te